Buonasera a tutti, prima di iniziare la 7ª edizione del Chesterton Gala vi volevo ringraziare per la vostra presenza, che non è mai scontata, soprattutto quest'anno. Lo spettacolo di stasera segue il percorso che noi abbiamo scelto per l'intero anno scolastico, Il Piccolo Principe dello scrittore francese Antoine de Saint-Exupéry. Tutte le esibizioni sono state ideate dai nostri studenti, a partire dalla musica, dagli strumenti, dai cori e anche addirittura il testo. Buona visione e grazie di nuovo di essere con noi. Buonasera a tutti, benvenuti alla 7ª edizione del Chesterton Gala, edizione del 2021. Ringraziamo Dio di quello che ha messo in opera tra di noi. Babbo, quest'anno il Chesterton Gala non si può fare. Dicono che il gala non si poteva fare, ma avevano detto che neanche la scuola si poteva fare, tanti anni fa. Bisogna muoversi, perché altrimenti se si rimane fermi si muore. Qualcosa bisogna fare, bisogna inventarsi qualcosa, bisogna costruire qualcosa, bisogna sporcarsi le mani, altrimenti rimane tutto fermo. Invece, se fai qualcosa, poi qualcosa cresce. Bisogna annaffiare, bisogna zappare, bisogna qualche volta pure pettinare le cose che abbiamo davanti. Bisogna curare, avere cura delle cose che il Signore ci mette davanti, con pazienza e in insistenza. Se poi le cose le curi, le cose diventano grandi. Così. Poi ci hanno detto che l'educazione è un bel gioco, un grande gioco, il gioco più importante della vita dei nostri ragazzi e anche nostri, dove si fa gol e si para. Allora avete visto che non siamo rimasti con le mani in mano, abbiamo costruito qualcosa per i nostri ragazzi e per le nostre famiglie. Adesso tocca a voi. Ciao, sono Benedetta. Sono arrivata alla scuola Chesterton 3 anni fa. Inizialmente non mi trovavo bene, perché abituata ad un ambiente scolastico più tranquillo dal punto di vista dello studio. Anche in classe cercavo di restare sulle mie, per non dare confidenza a nessuno e per non creare legami. Ci ho messo un po' a sciogliermi, precisamente un anno, grazie alle mie compagne, ma anche grazie ai professori che, nonostante le tante provocazioni, mi hanno sempre dato mille possibilità. Alla fine di questo percorso posso dire di non essermi pentita della scelta di questa scuola e spero di mantenere a lungo il rapporto d'amicizia con le mie compagne. Ciao, sono Laura. Ho iniziato questo percorso alla Chesterton dopo rispetto ai miei compagni, perché mi sono trasferita dal liceo scientifico all'inizio del terzo superiore. Questa esperienza è stata molto dura e faticosa, soprattutto all'inizio, ma ne è valsa la pena perché ho conosciuto persone fantastiche che mi hanno aiutato nei momenti di bisogno e con cui mi sono divertita nei momenti di allegria. All'inizio avevo paura che mi sarei pentita della mia scelta, ma oggi posso dire che non me ne pento e che sono contenta della mia decisione. Voglio infine ringraziare tutti i miei compagni che hanno fatto di tutto per farmi integrare e sentire a mio agio e i professori che mi hanno aiutato a recuperare materie che non conoscevo con tanta pazienza, che mi hanno sostenuto quando ne avevo bisogno e che mi hanno spinto a credere di più in me stessa. Grazie a tutti. Ciao, sono Rebecca. Frequento la scuola Chesterton dalla terza media. In tutti questi anni sono accadute davvero tante cose, che includono gioie e sofferenze, litigi e grasse risate, ottimi esami o pessimi esiti. Tutti credono che la scuola duri il tempo della lezione, da quando ci mettiamo a sedere sul banco a quando suona l'ultima campanella. E per quanto uno voglia viverla così, nella mia scuola questo è impossibile. Perché in quelle 6 ore di lezione sei a contatto con compagni e professori con cui non solo confronti i compiti svolti o prendi appunti, ma con cui ti relazioni profondamente. Certo, non nego che la maggior parte delle volte questa relazione è uno scontro, ma proprio quando una cosa è forte si capisce che è vera. Quando mi chiedono cosa sia per me la scuola Chesterton e perché vada lì, o la classica frase "chi te lo fa fare", rispondo che per me è una sfida.
una sfida con me stessa per superare i miei limiti e confrontarmi con gli altri. Quindi ringrazio tutti i miei amici che mi sono stati accanto in questi anni, che mi hanno supportato e sopportato e con i quali sono cresciuta. Ciao, sono Gloria. Sono già passati 8 anni da quando ho intrapreso il mio percorso scolastico alla Chesterton e ora mi trovo alla fine di questo cammino formativo, seppur faticoso, che ha contribuito in parte a rendermi quella che sono oggi. Se ripenso al passato, i ricordi più belli sono sicuramente quelli relativi alle esperienze vissute con le mie compagne di classe, che col tempo sono arrivata a considerare mie amiche. Con loro ho condiviso pomeriggi di studio, uscite, viaggi in macchina, lunghe videochiamate e conversazioni, risate, ma anche amarezze, fatiche, momenti di sconforto e di difficoltà, che forse senza il loro aiuto non avrei superato facilmente. Caratterialmente non sono portata ad aprirmi totalmente con gli altri, sono introversa e restia a riporre la mia fiducia in coloro che non conosco profondamente. Con loro ho imparato che non posso sempre contare esclusivamente su me stessa e che nel condividere le mie insicurezze il cuore si fa un po' più leggero. Come diceva Francis Bacon, l'amicizia raddoppia le gioie e divide le angosce ed io non posso che essere d'accordo con tale affermazione. Sono grata anche per il rapporto speciale che ho creato con alcuni prof, i quali hanno imparato a comprendermi seguendo il filo rosso nel labirinto intricato della mia individualità, così da non perdersi negli abissi della mia complessità. Ciao, sono Giovanni. Il mio percorso alla Chesterton è durato ben 8 anni. Sono molto fiero di aver scelto questa scuola. Il mio viaggio scolastico è stata una vera e propria avventura. Ho un enorme debito verso tutti i membri della scuola e vorrei mostrargli la mia gratitudine. Innanzitutto vorrei ringraziare tutti i miei professori che hanno lottato contro la mia coccia dura e mi hanno fatto comprendere l'importanza dello studio e di avere un metodo, che non è qualcosa che si limita all'interrogazione, al compito o all'esame, ma è la strada per diventare uomini e quindi capaci di conoscere il mondo. Grazie a loro ho capito che ogni occasione, ogni proposta, ogni sfida può essere la chiave per migliorare o scoprire qualcosa di me. Sono maestri che mi trasmettono valori e non solo nozioni, e delle guide che mi hanno accompagnato nel mio viaggio. Ora vorrei ringraziare tutti i miei amici alunni, grandi e piccoli, con cui mi sono divertito moltissimo e mi sono stati sempre a fianco e con loro ho condiviso momenti indimenticabili. Non c'è stato un momento in cui sono rimasto solo. Ho sempre avuto 1000 mani tese, pronte a rialzarmi, anche quando non le meritavo. La scuola Chesterton per me è una famiglia. Mi è stata sempre vicino nelle gioie della mia vita, ma soprattutto nelle difficoltà. E quando mi sono ammalato e la fatica e le sofferenze erano tante, mi ha sostenuto costantemente nella preghiera. Ho capito veramente quanti veri amici ho, che mi vogliono bene, a cui devo la mia vita. Quando più ne avevo bisogno erano lì, ricordandomi che, come dice Chesterton, bisogna essere vivi e forti per andare contro ogni corrente. Siete stati tutti un grandissimo dono per me e vi ringrazio di cuore. Ernesto, sei troppo simpatico. Quindi adesso, via le danze! C'era una volta un piccolo principe che viveva su di un pianeta poco più grande di lui e aveva bisogno di un amico. Per coloro che comprendono la vita, questo è molto vero. Non mi piace che si legga il mio libro alla leggera. Io cerco di descrivere il piccolo principe per non dimenticarlo. Buonasera a tutti, benvenuti alla sesta edizione del Chesterton Gala, edizione del 2020. È triste dimenticare un amico. Ecco che un mattino, proprio all'ora del levar del sole, si è mostrata la rosa. Il piccolo principe allora non poté frenare la sua ammirazione. Come sei bella!
Vero. rispose dolcemente il fiore. E sono insieme al sole. Just a trick of light to bring me back around again. Those wild eyes, a psychedelic silhouette. I never meant to fall for you, but I was buried underneath, and all that I could see was white. My salvation. My salvation, Non avresti per caso un paravento? Chiese il fiore. È molto complicata questa rosa, aveva osservato il piccolo principe. Così il piccolo principe, nonostante tutta la buona volontà del suo amore, aveva cominciato a dubitare di lei. Aveva preso sul serio delle parole senza importanza che l'avevano reso infelice. Avrei dovuto non ascoltarlo, non bisogna mai ascoltare i fiori. La mia rosa profumava il mio pianeta, ma non sapevo rallegrarmene. Ero troppo giovane per saperla amare. Lui approfittò per venirsene via di una migrazione di uccelli selvatici e quando innaffiò per l'ultima volta il suo fiore e si preparò a metterlo al riparo sotto la campana di vetro, scoprì che aveva una gran voglia di piangere. Sono stata sciocca, disse la rosa finalmente. Scusami, ma sì, ti voglio bene. E tu non l'hai saputo per colpa mia. Il piccolo principe voleva un vero amico e senza pensarci un po' era
Fu allora che comparve la volpe. «Vieni a giocare con me», le propose il piccolo principe. «Sono così triste». «Non posso giocare con te», rispose la volpe. «Non sono addomesticata». «Che significa addomesticare? Creare dei legami?» «Certamente», disse la volpe. «Per me tu non sei che un ragazzino, uguale a 100.000 altri ragazzini. Non ho bisogno di te, eppure tu non hai bisogno di me. Per te non sono che una volpe qualsiasi, uguale a 100.000 altri. Ma se tu mi addomestichi, noi avremo bisogno l'uno dell'altro. Tu sarai per me unico al mondo, io sarò per te unica al mondo». «Comincio a capire», disse il piccolo principe. «C'è un fiore, credo che mi abbia addomesticato». «La mia vita è monotona, vado a caccia di polli, gli uomini cacciano me. Tutti i polli si somigliano e tutti gli uomini si somigliano. Dunque mi annoio un po'. Riconoscerò un rumore di passi che sarà differente da qualsiasi altro. Gli altri passi mi faranno nascondere sottoterra. Il tuo mi chiamerà fuori dalla tara, come una musica». «Non si conoscono che le cose che si addomesticano», sentenziò la volpe. «Gli uomini non hanno più tempo per conoscere nulla. Si riforniscono dai mercanti di cose pronte all'uso. Siccome non ci sono mercanti di amici, gli uomini non hanno più amici. Se vuoi un amico, addomestica me». Così il piccolo principe addomesticò la volpe. Ecco il mio segreto. È molto semplice, non si vede bene che con il cuore. L'essenziale resta invisibile agli occhi. È il tempo che hai speso per la tua rosa che l'ha resa così importante. È il tempo che ho speso per la mia rosa, fece il piccolo principe per tenerlo a mente. Gli uomini hanno dimenticato questa verità, disse la volpe. Ma tu non la devi scordare. Si diventa per sempre responsabili di chi si addomestica. Tu sei responsabile della tua rosa. Io sono responsabile della mia rosa. Hai un amico in me, un grande amico in me. Se la strada non è dritta ci sono 2000 pericoli. Ti basti solo ricordare che c'è un vero amico in me, di più di un amico in me. Hai un amico in me, più di un amico in me. I tuoi problemi sono anche i miei e non c'è nulla che io non farei per te. Se siamo uniti scoprirai che c'è un vero amico in me, di più di un amico in me. E anche se in giro c'è qualcun altro che vale più di me,
Certo, sicuro mai nessuno ti vorrà mai bene quanto me, sai, con gli anni capirai che siamo fratelli ormai, perché il destino ha deciso che c'è un vero amico in me, più di un amico in me, un vero amico in me. Oh ragazzi, saluti dagli Stati Uniti, sono Don Spencer e spero che tutto bene e voi celebrate la vostra gran gala. È molto importante continuare questo lavoro importante e non vedo l'ora di ritornare alla bella vostra scuola e incontrarci di nuovo. Sto passando su Route 66 anche per vedere i diversi nostri amici, padre Michael Nimchak, padre Christopher Gray e diversi altri. Spero che questa è una grande celebrazione della la nostra rivoluzione eterna. Benedictio Dei Omnipotentis, Patris et Filii et Spiritus Sancti descendat super vos et maniat semper. Amen. Ciao cari amici, il tuo amico Rod Dreher dall'America. Vi auguro buone cose al gala della scuola Chesterton. La tua scuola e la comunità di Tipilowski sono una luce per il mondo. Grande! Cher Marco, chers jeunes des Tipilochi, chère famille des Tipilochi, j'ai la joie de m'exprimer ici pour le Comité national des journées paysannes qui représente 300 familles d'agriculteurs en France qui prient et qui supplie le Seigneur de retrouver un chemin vers la justice. Prions pour que nous puissions réaliser cette économie de Chesterton grâce à vous. Nous avons confiance en vous. Quelle belle fête vous allez avoir. Nous aurions aimé être avec vous, mais nous prions de tout notre cœur pour vous. Alléluia. Buongiorno a tutti, saluti o buonasera a voi perché siamo 6 ore in anticipo. Questo è l'inverno in Florida. Miami Beach, no San Benedetto. È molto simile però, ci fa pensare molto a voi. Ci mancate tanto e non vediamo l'ora di rivedervi quest'estate, speriamo e preghiamo. E auguri per il gala. Yay, good luck. Yay. Buona fortuna. Bocca al lupo. All right, mi manchi. Ciao ciao. Auguri per il gala. Ci mancate amici. Siamo con voi. Yeah! Chesterton International Academy, CIA, located at 106 Liverpool Street, Waterloo, Sierra Leone, for social and economic transformation in rural communities through distributism. Where have we come from? The Chesterton International Academy CIA for Science and Technology is the first initiative in Africa dedicated to G.K. Chesterton. My name is John Kano. I am the founder of Sierra Leone Chesterton Center. Here we are trying to realize a dream. We want to establish the first Chesterton International Academy in Africa. This is the proposed Chesterton International Academy. It's going to be a classic school. This school is meant to be the fountain through which young talent will be developed so that they'll be able to contribute to the economy of their own communities rather than going abroad because there are no jobs here. Where are we now? Today, the CIA is half built through support from friends, local volunteers, and mentors such as Herdian Maki, Marco Saberini, Del Halchrist. Ciao carissimi. Hello from Chesterton Academy in frozen Minnesota. I wish I were with you in San Benedetto del Tronto.
not only where it's warmer, but where the food is better. And I could be with Marco and all of you whom I love so much. Our school and your school started at the same time. It is a miracle. And we continue to do the same great work on both sides of the Atlantic. Thank you for working so hard, and we will always be with you in spirit, and I can't wait to see you again in the flesh. Mwah! Hello everybody. A few years ago we visited your school. From here, from Bethlehem, from Palestine, from the Holy Land. We send you all our best regards. God bless you and peace for all. Ciao! Ciao! Ciao amici, un saluto da Alfredo del Minneapolis. Vi auguro un buon gala, mi mancate tutti quanti, spero di vedervi presto. Un bacio. Ciao! Cari amici di San Benedetto del Tronto, della scuola Chesterton e dei Tipi Loschi, l'orchestra spettacolo Il Quintale quest'anno non può essere in presenza con voi, ma vi mandiamo delle foto e un video di una bellissima esperienza, forse la più bella della nostra esperienza di 40 anni di musica. Abbiamo suonato alle feste popolari, ai matrimoni di tante nostre comunità, ma la vostra festa, il Gran Galà della scuola Chesterton, è stata la nostra occasione più bella per fare festa insieme, divertendoci con un significato. Alla prossima in presenza, buona festa online per quest'anno dall'orchestra spettacolo Il Quintale del Veneto. Da Porto Viro un abbraccio a tutti i Tipi Loschi. Ciao! Ormai siamo arrivati al momento molto atteso, la premiazione delle foto che ci sono arrivate per il concorso Chesterton. Decidere un vincitore, o 10 in questo caso, è stato molto faticoso perché sono arrivate molte foto belle, ma abbiamo fatto il meglio possibile e ecco a voi i vincitori. Allora, vogliamo premiare la famiglia Selmarini, ma in modo particolare Marco Selmarini. Vogliamo premiare anche Gabriele di seconda media, Nicola Armandini di terza media, la famiglia di Federico Olivieri e Antonio Nazareno Tommasi, ma soprattutto la piccola Francesca Tommasi. e poi la famiglia Vagnoni, la famiglia Giustozzi e la famiglia di Marco Pellei. Ok, poi vorremmo premiare una serie di gruppi che ci hanno mandato delle foto bellissime, tra cui la Gagliarda, la nostra polisportiva, le ragazze della Costante Maria di Grottammare E i fantastici ragazzi di Padre Bruno. Tra i gruppi che hanno partecipato della nostra scuola vogliamo premiare le ragazze di primo superiore, i ragazzi di terza media E in modo particolare e al primo posto la prima media. Bravissimi! Grazie a tutti della vostra partecipazione, è stato veramente bello vedere il popolo del Gala anche attraverso queste foto. Quindi potete vedere tutte queste foto sul nostro blog e grazie della vostra partecipazione. Ciao! Forse una delle frasi più celebri del Piccolo Principe è l'essenziale è invisibile agli occhi. Ci dispiace non potervi vedere quest'anno, abbracciare e stringere la mano, ma voi per noi siete essenziali, quindi grazie di nuovo. Buonanotte e vi lasciamo con qualche sorpresa. Nel continente nero, barabonzi bonzi bo, alle falde del Kilimangiaro, barabonzi bonzi bo, ci sta un popolo di negri che ha inventato tanti balli, più famoso è l'alligalli, alligalli, alliga.
gli altissimi negri. Ogni tre passi facciamo 6 metri. Noi siamo quelli che nell'equatore vediamo per primi la luce del sole. Noi siamo i Vatussi. Siamo i Vatussi, gli altissimi negri. Quello più basso è alto 2 metri. Ma come si dice? Vi ringraziamo o le ringraziamo? Abbiamo fatto delle consegne, abbiamo fatto. Alle giraffe guardiamo negli occhi, agli elefanti Scegli il meglio, scegli il caro, ti aspetto. Siamo i Vatussi, gli altissimi negri. Ogni tre passi facciamo 6 metri. Ogni capanna del nostro villaggio ha perlomeno 3 metri di raggio. Siamo i Vatussi. Nel continente nero, alle falde del Kilimangiaro, e ci sta un popolo di negri che ha inventato tanti balli, più famose l'alligalli, alligalli, alligalli. Ragazzi, vi aspettiamo stasera! Cliccate il link su Facebook, la diretta Gala 2021! Siamo i Vatussi, gli altissimi negri. Quello più basso è alto 2 metri. Quando le donne stringiamo sul cuore, noi con le stelle parliamo d'amore. Siamo i Vatussi. Qui ci scambiamo l'amore profondo, dandoci i baci più alti del mondo. Siamo i Vatussi. Chesterton Gala, diretta a casa vostra!